Il cavo di alimentazione, das Stromkabel, il cavo di alimentazione, das Stromkabel, i cavi di alimentazione, di Stromkabel, i cavi di alimentazione, di Stromkabel, il righello, das lineal, il righello, das lineal, i righelli, di lineal, i righelli, di lineal, il foglio, das blatt, il foglio, das blatt, i fogli, di bletta, i fogli, di bletta, il secchio, der haima, il secchio, der haima, i sicchi, di haima, di haima, i sicchi, di haima, di haima, L'adessivo, der Aufkleber, der Aufkleber, l'adessivo, der Aufkleber, der Aufkleber, Il cavo di alimentazione, das Stromkabel, das Stromkabel, Il cavo di alimentazione, das Stromkabel, das Stromkabel, i cavi di alimentazione, I cavi di alimentazione Il righello Il righello I righelli Il foglio I fogli I fogli Il secchio I secchi I secchi I secchi L'adessivo Il colore L'adessivo Il colore Il colore Gli adessivi Il colore Il colore Il cavo Di alimentazione Das stromkabel Das stromkabel Il cavo Il righello Das lineal Il righello Il foglio Il foglio Das blatt Il foglio Das blatt I fogli Di bletta Di bletta I fogli Di bletta Di bletta Il secchio Der aima Der aima Il secchio Der aima Der aima Il secchio Il secchio Il secchio Di aima Il secchio L'adessivo L'adessivo Der aufkleber L'adessivo Der aufkleber Der aufkleber Di adessivi Di aufkleber Di aufkleber Di adessivi Di aufkleber Di aufkleber Di aufkleber Grazie a tutti